Ci siamo? Signori, un grosso in bocca al lupo. Andiamo raga, andiamo! Il problema è la passione, la persona che magari anche se fa però magari pensa Due cittadine importanti per la Sicilia, una sfida che richiama altri tempi, ma è soltanto l'inizio di un percorso per grandi speranze. Amici di Sportisti Ciao, da Salvo Geracci siamo live dal comunale di Bagheria, provincia di Palermo, e Bagheria Renzo Lo Piccolo Terrasini, seconda giornata del girone A di promozione siciliana. Prima di campionato in casa per il Bagheria, che soltanto con il primo turno di Coppa e l'esordio in trasferta contro la Margheritese ha dato non un chiaro, un chiarissimo segnale di voler vincere il campionato. 14 gol nelle prime 3 uscite stagionali già dicono tanto. Dall'altro lato la Renzo Lo Piccolo, una super matricola, dato che da quando ha ripreso l'attività con la prima squadra nel 2021 ha ottenuto ben 3 ripescaggi di fila dalla terza categoria alla promozione, eppure la prima è andata bene con un 2-0 al Borgetto Giardinello. Le due formazioni il Bagheria conferma gli 11 di settimana scorsa. A centrocampo manca ancora Rama per squalifica, ma tornerà ad ottobre, oltre a Di Giorgio infortunato. 4-3-3 per Angelo Tomasello, Cagnina in porta. Da destra verso sinistra in difesa Costa, Cinà, Perricone e Bartoloni. A centrocampo Fiorentino, Andrada e Caracappa. In attacco Giglio, Stassi e Lucera. In panchina a disposizione Margarese per la porta, poi Zummo, Abate, De Giorgio, Boatta, Florio, D'Amico, Garcia e Geraci. Prima di iniziare, un minuto di silenzio per ricordare Totò Schillaci, dopodiché la formazione della Renzo Lo Piccolo Terrasini. Il ricordo di Totò Schillaci, scomparso pochi giorni fa, l'eroe delle notti magiche di Italia 90, tornando a Bagheria Terrasini che deve fare a meno di Vito Cusimano sul fronte mancino. In attacco al suo posto Pizzo, debutto da titolare a centrocampo per Magnaci, grande assente Di Maggio in porta. Al suo posto infatti c'è la classe 84 Mario Buzzetta, subito al debutto. 4-3-3 anche per Vincenzo Lo Piccolo, Buzzetta appunto in porta, dopodiché in difesa Lorenzo Lo Piccolo, Cimarelli, Guida e Ventimiglia. A centrocampo Monterosso, Giuseppe Lo Piccolo e Magnaci. In attacco De Luca, Corso e Pizzo. A disposizione in panchina Piazza per la porta, poi Gnoffo, Campagnano, Palleggiati, Polizzi, Troia e Oliveri. L'arbitro della partita è Giuseppe Lipari della sezione di Trapani, assistito da Ausilio Signorino e Calogero Vivacqua, entrambi di Agrigento. Quasi tutto pronto per iniziare, partita a porte chiuse. Come noto, dati i lavori di ristrutturazione dello stadio comunale, a breve si dovrebbe riaccogliere il pubblico che ormai a Bagheria manca da tantissimo tempo.
E allora, tutti comodi, è iniziata Bagheria Renzolo Piccolo Terrasini con il primo possesso a favore dei nerazzurri che partono da capo con Cagnina. Questo è l'anticipo della seconda giornata di campionato, ci sarà il secondo più tardi. La sfida tra Borgetto Giardinello e Cus Palermo domani, il resto del programma con Mazzara Regina Mundi, Sport Palermo Valderice, Fulgatore Bagheria 90-011, Aspra Margheritese ed FC Alcamo Montelepre. Sia Bagheria che Renzolo Piccolo sono entrambe a 3 punti, dato che hanno conquistato il successo. Entrambe le squadre con clean sheet, come anticipato il Bagheria ha vinto sul neutro di Castelvetrano contro la Margheritese per 6-0, mentre la Renzolo Piccolo Terrasini ha battuto il Borgetto Giardinello 2-0. Oggi affronta per la prima volta una squadra che non sia il Borgetto, dato che con il Borgetto ha affrontato anche le gare del primo turno della Coppa di categoria, ovviamente andata e ritorno, ma a passare è stato il Borgetto ai calci di rigore. Dunque lo scorre che ha detto una vittoria, un pareggio e una sconfitta. Adesso un bel banco di prova oggi, anche se sarà difficile. Pallone in rete, subito il Bagheria a segno, la sblocca immediatamente la squadra di Angelo Tomasello, secondo la volontà dei nerazzurri. Infatti il gol è annullato. Subito punizione battuta infatti dalla Renzolo Piccolo. Non sembrava esserci tanto movimento per quanto riguarda le esultanze nella metà campo lontana rispetto alla nostra postazione. Come vedete alla sinistra dei vostri teleschermi, gradinata praticamente conclusa, manca soltanto la tettoia che un tempo c'era qui allo stadio comunale di Bagheria, poi è stata rimossa dato che praticamente era a pezzi, stava per crollare. Gradinate riverniciate, così come i tunnel, possiamo chiamarli così, che conducono all'esterno dello stadio per uscire. Speriamo che tutto questo sarà fruibile anche al pubblico, dato che Bagheria una cittadina che conta più di 55.000 abitanti e rappresenta uno spreco. Poi il progetto è ambizioso, Bagheria è stata anche in Serie D tanti anni fa, è stata di conseguenza anche in eccellenza. L'obiettivo di quest'anno è vincere il campionato dopo aver perso l'anno scorso la semifinale playoff contro la Parmonval. La squadra non è stata rivoluzionata tantissimo. I nerazzurri che possono contare nuovamente di Giorgio Stassi in attacco, un lusso per la promozione, dato che ci è sceso l'anno scorso ed è stato il capocannoniere del campionato in 3 partite, già 5 gol tra campionato e coppa in questa stagione. Cross in mezzo, occhio alla deviazione sfortunatissima della Renzolo Piccolo Terrasini. Stavolta sì che c'è il gol per il Bagheria, autogol per gli ospiti al 5° minuto, 1-0, un cross che sembrava innocuo, deviazione veramente sfortunata che abbia fatto il classe 84 Buzzetta. Allora Bagheria avanti. Alla nostra postazione siamo un po' limitati per scoprire l'autore dell'autogol. Ovviamente vi faremo sapere a partita in corso. Dunque al 5° minuto Bagheria avanti. Secondo i pronostici tutto si sta rispettando. Qui un altro pallone proposto
verso il centro dell'area, non come quello di poco fa che ha sorpreso il portiere della Renzolo Piccolo. Mario Buzzetta 2 anni fa ha giocato sempre in promozione all'Iccarense, si è salvato. È stato chiamato nel corso di questa settimana con Matteo Di Maggio, oggi che è totalmente assente, non figura neanche in panchina, il portiere ex Trapani che ha già parato 2 calci di rigore questo inizio di stagione, tra i migliori della formazione allenata da Vincenzo Lo Piccolo, che presenta anche alcuni elementi che hanno fatto parte del gruppo della terza categoria nel 2021. Occhio alla traversione in mezzo a cercare Lucera, pallone che attraversa l'area di rigore, si ripropone ancora l'ex Palermo con il traversone morbido in mezzo, altra deviazione pericolosissima, pallone in calcio d'angolo. Sta rischiando abbastanza la difesa ospite. Difesa che presenta il classe 88 guida, anche lui ex Trapani, Luca Cimarelli. Pallone in mezzo, colpo di testa, altezza primo palo a levar via. Un'altra proposta, un altro colpo di testa, quello di Perricone, parato da Buzzetta. Inizio di campionato ottimo anche per Perricone, con 2 gol, uno in Coppa e uno in campionato. Ha fatto anche assist nella trasferta di Castelvetrano contro la Margheritese. Lui che prossima settimana, domenica, non domani, appunto quella della prossima settimana, compierà 38 anni. L'anno scorso si è salvato con la maglia dell'Accademia Trapani. Calcio d'angolo per la Renzolo Piccolo. A battere c'è Giuseppe De Luca, che però lascia la battuta. A sua volta Amagnaci. Il traversone in mezzo, colpo di testa che non c'è da parte di Periconi, poi il tentativo fuori, l'occasionissima per Ventimiglia. Eccola qui la reazione della Renzolo Piccolo, quasi di controbalzo. Ventimiglia, secondo più esperto in difesa, classe 2000 lui. Non sembrava far molta paura questo pallone, ma a prescindere non si deve dare nulla per scontato nel calcio, soprattutto in queste situazioni, tant'è che Renzolo Piccolo ha fatto autogol al 5° minuto, portato avanti il Bagheria. Lancio lungo, colpo di testa di Cina, prova il tacco, lo effettua Costa. Tutto regolare secondo l'arbitro su Fiorentino. Allora si passa non più con Andrada, che sventaglia verso la fascia di sinistra. Lucera, sterzata a destro oltre la traversa, occasione per Raimondo Lucera. Il Bagheria continua a sfornare chance da gol. Ancora il Bagheria con Gio, che si accentra, va sempre di più in fondo. Piena area di rigore, cerca l'incrocio più lontano, pallone velocissimo, anche teso a cercare l'angolino più lontano, più alto, sotto la traversa per realizzare un gran gol. Ci è mancato poco. Dopo Lucera l'occasione per
Raffaele Gio, anche per lui eccellenza l'anno scorso con la maglia dell'Aspra, un anno culminato con la retrocessione in promozione. Ancora il Bagheria, ancora Gio, sempre col mancino, il tiro, Buzzetta blocca a terra. Chiede di salire i suoi l'ex Iccarense. Da poco ha preso l'ufficialità della sua ex squadra della rinuncia al campionato di prima categoria dopo la retrocessione dell'anno scorso. Cina. Pallone per Costa, di prima Josué Andrada, uno dei 3 argentini che sono arrivati in nerazzurro nel corso di quest'estate. Assieme a lui Bartoloni, il terzino sinistro, e Garcia, attaccante che partirà dalla panchina anche oggi. Si cerca un altro cross, stavolta lato Renzolo Piccolo con Gianni Corso, il punto di riferimento in attacco per la Renzolo Piccolo Terrasini, lui che è nativo di Terrasini. Ha segnato un gran gol settimana scorsa al Borgetto, una grande girata che abbia fatto il portiere avversario sotto la traversa. Primi 10 ormai passati, Bagheria avanti grazie a un autogol. Perricone si muove in profondità, Bartoloni, c'è anche Lucera, l'azione alla fine si spegne. Altro colpo di testa di Andrada, Buzzetta la prende, c'era anche la supervisione della difesa. Proprio ad Andrada gli viene chiesto di pressare ulteriormente per andare a prendere palloni come questo qui. Si gioca sulla fascia mancina, si cerca Gianni Corso che vince il rimpallo, non c'è posizione irregolare, si continua a giocare. Allora la Renzolo Piccolo tira in porta, questo era l'obiettivo principale. Finisce sul fondo. Perricone. Lucera. Abbastanza indietro rispetto alla sua posizione. Caracappa cerca di lanciare Bartoloni, anche lui a vincere il rimpallo, traversone in mezzo sul primo palo, raccolto dalla difesa oggi in maglia blu cerchiata. I colori sociali della Renzolo Piccolo Terrasini sono quelli giallo-blu, mai vestiti ancora nel corso di questa stagione. Bartoloni, stavolta il rimpallo lo perde, infatti la rimessa laterale è per il Terrasini. Giù Pizzo, calcio di punizione fischiato da Lipari. La battuta lunga da parte di Giuseppe Lo Piccolo. Arriva Guida. Si gira ancora Pizzo, va avanti, c'è la conclusione, Perricone la prende praticamente in viso, è ancora viva, c'è però segnalazione di fuorigioco nel momento in cui Magnaci propone dentro. E allora nuova punizione per il Bagheria. Per la prima volta nella storia si è giocata la stracittadina di Bagheria contro il
90-0-11 nelle 2 gare del primo turno della Coppa di categoria. Come anticipato ha avuto la meglio il Bagheria, questo qui lo storico Bagheria, per un totale di 8-1, 5-1 all'andata, 3-0 al ritorno. Entrambe le gare sono state disputate su questo campo. C'è anche l'Aspra nello stesso girone, lanciato Stassi col destro a tu per tu con Buzzetta, sbaglia l'occasione gigantesca per il centravanti nerazzurro. Poteva fare il suo 6º gol stagionale alla 4ª partita di quest'annata. Ha sbagliato uno dei gol più facili che un giocatore di calcio potesse fare. Continua ancora la squadra di Tomasello. Lucera va fino in fondo, Mancino troppo in mezzo dal punto da finire sul fondo. Continua a macinare il Bagheria per chiudere il cerchio contritico importante con l'Aspra, anche pieno di storia questo girone A di promozione siciliana. Lucera torna indietro al suo solito cross in mezzo, colpo di testa di Stassi, c'è il gol, stavolta sì che arriva, si riscatta il bomber del Bagheria. Sono 90 in carriera per Giorgio Stassi, a meno 10 dalla tripla cifra in assoluto. Adesso sì che sono anche 6 in stagione in 4 partite, 2-0 al 17esimo. Il pallone in mezzo con l'aiuto di Lucera, il servizio per Stassi, che dunque fa 2-0 per il Bagheria. Non è arrivata una reazione concreta da parte della Renzolo Piccolo, tranne per quella chance avuta da Ventimiglia sugli sviluppi di un pallone battuto a favore. Qui c'è il fischio dell'arbitro, calcio di punizione. È ovvio che parliamo di due squadre che hanno obiettivi totalmente differenti. Renzolo Piccolo che non ha assoluta esperienza nella categoria. Sì, per qualche individuo, ma il più delle volte non basta. È ovvio che siamo soltanto a settembre, tutto può cambiare. Battuta la punizione, colpo di testa di Andrada per far ripartire Lucera, ricomincia da dietro Guida, è tutta la Renzolo Piccolo Terrasini, non si capisce la difesa. E allora rimessa per il Bagheria. Lucera, traversone in mezzo, Stassi di prima fuori, c'è però posizione di fuorigioco del pallone di Lucera. Ha messo fuori Stassi, per sua fortuna tutto fermo. Parlavamo prima della prima squadra della Renzolo Piccolo. Qui intanto Gio, centrale basso per Buzzetta. Renzolo Piccolo che è stata fondata nel 2010. Altro servizio di Stassi, esce Buzzetta, ne approfitta Gio, ferma il pallone e lo mette dentro per il 3-0. Segna Raffaele Gio, si riscatta anche lui.
Il gol di Gio. Proprio fatto ciò che ha voluto. Ha avuto anche la freddezza di bloccare il pallone con la suola e buttarlo in porta con facilità. 20 minuti, già 3 gol per il Bagheria, salgono a 17 quelli stagionali. Lorenzo Lo Piccolo che appunto fondato nel 2010. Ha superato il Godrano ai playoff quell'anno in terza categoria, è salito in seconda il club di Terrasini e poi ha continuato soltanto con il settore giovanile, dopodiché con la prima squadra la ripartenza dal 2021, un anno in terza, uno in seconda, uno in prima, adesso in promozione tramite i ripescaggi. Lucera avanti ancora i nerazzurri, doppio passo fino in fondo, Lucera cross in mezzo di testa Stassi oltre la traversa. 3-0 dopo 20 minuti ed è pure riduttivo questo parziale. Date le occasioni iniziali per Gio, per Lucera, adesso di Stassi. Lorenzo Lo Piccolo che non si fa vedere da un po'. Per cambiare la partita, ipoteticamente in panchina c'è per esempio il classe 94 Polizzi, anche lui nuovo arrivato. Ovviamente servono più minuti sulle gambe per iniziare la partita da titolare. Nuovo calcio di punizione, si batterà sul cerchio di centrocampo. Adesso la battuta di Giuseppe Lo Piccolo per la fascia, per la proposta bloccata da Andrada, la va a prendere Perricone, sponda cercata da Stassi, subisce fallo il classe 95. Questa si chiarisce con Giuseppe Lo Piccolo e lui a fare il centrale, a fare il mediano invece è Guida. Occhio a Stassi che ne approfitta ancora una volta. Sono 4 gol in 24 minuti per il Bagheria, sono 7 in stagione, sono 91 in carriera, non la finisce più. Una partita chiusa ancora prima di iniziare. Doppietta per Stassi. È già la terza in stagione, terza doppietta stagionale in 4 partite. L'ha fatta alla Margheritese nella prima gara stagionale contro il Bagheria 90-011, quando il Bagheria ha vinto 5-1, quindi la gara d'andata. Recupera il pallone Fiorentino, non ne ha mai abbastanza la squadra di Tomasello. Pallone profondo, sempre a cercare Stassi, la prende Buzzetta. Non un bellissimo debutto per il portiere della Lorenzo Lo Piccolo, con 4 gol subiti neanche in mezz'ora.
Intervento falloso su Guida. C'è lì Gio a valutare un po' le sue condizioni. Battuta già la punizione. Pallone mantenuto in campo da Ventimiglia, ma è raddoppiato. Subisce il fallo però il terzino della Renzolo Piccolo. Pallone in profondità, non scatta nessuno. Arriva tutto a Cagnina. Lui che l'anno scorso non c'era, è arrivato quest'estate. Carriera, fatto anche la Serie C al Pontedera 2 stagioni fa. Cina per Ricone. Lancio profondo verso Lautaro Bartoloni. Mette giù l'argentino, segue tutto Caracappa, traversone in mezzo, Stassi, aggancio Mancino oltre la traversa. Sempre fame di gol per Giorgio Stassi. L'abbiamo detto in tutti i modi possibili. Di testa Cina, resistendo alla carica. Gio. Da allargare nella zona di Lucera. Ancora Lucera vuole puntare la porta, ma è bloccato dalla difesa avversaria. Allora 1-2, uscita di Buzzetta, rischiando anche un pochino. Guida è fortunato perché inizialmente aveva perso il pallone, ma l'avversario che aveva davanti era scivolato. Per Ricone riprende però la Renzolo Piccolo con un buon passaggio per Corso. Corso finta il traversone dentro, il destro mancato da parte di Maniaci. E infatti Corso si è arrabbiato abbastanza perché questa era una grande chance per la Renzolo Piccolo di colpire verso lo specchio della porta. Lucera si allunga il pallone, calcia centrale per Buzzetta che poi se la vede alle spalle. La ripresa, il portiere ospite più grossa questa chance per Magnaci, mancata, che il tentativo di Ventimiglia per la Renzolo Piccolo. Guida, si riprende il pallone ma niente da fare. Stassi per Lucera, mette in mezzo, secondo palo. C'era Gio a metà tra un tiro e un passaggio sul secondo palo, anche se stava per entrare quel pallone. Altra occasione che si aggiunge per quanto riguarda la Bagheria, che sta veramente dominando in termini di pericolosità e anche di possesso palla. Gio decide di scattare adesso, c'è il traversone deviato, calcio d'angolo. Superata adesso la mezz'ora, parte la battuta, esce Buzzetta, la blocca.
Corso, aggancio pulito dell'ex Alba Alcamo. Lorenzo Lo Piccolo fermato da Caracappa e calcio d'angolo che voleva la rimessa dal fondo per i suoi, invece no. Maniaci, colui che ha avuto la grande occasione poco fa. Battuta al centro di testa, in 2 a staccare. Altro tentativo di Ventimiglia, sempre lui, altro angolo. Pronto il contrasto da parte della Bagheria per non far centrare la porta alla classe 2000. E allora ancora Clemente Maniaci, la battuta a rientrare di testa Costa, sempre la Renzo Lo Piccolo. De Luca pressato da Cristian Costa, passaggio verso il centro, il movimento senza palla di Ventimiglia che si aspettava un compagno alle sue spalle, qui rischia assai. Corso a prenderla con il braccio, Lucera per Stassi, pallone ancora per il bomber nerazzurro, allarga per Lucera, grazie alla deviazione, mette dentro l'ex Palermo. 5-0 al 33esimo, segna anche Raimondo Lucera. Partita abbondantemente chiusa. Tutto però fermo per posizione di fuorigioco, come segnalato dall'arbitro e dai suoi assistenti. C'è un cambio per la Renzo Lo Piccolo Terrasini, dentro Polizzi, proprio lui, il classe 94 di cui parlavamo qualche minuto fa. Resta comunque l'amnesia difensiva per la Renzo Lo Piccolo, che cerca di correre ai ripari. Dentro Polizzi, si riparte con il calcio di punizione. Il pallone però già recuperato per il Bagheria. Vi sapremo dire presto del giocatore che è uscito. Bagheria sempre in controllo della partita. Lucera vuole il gol, cerca di scambiare con Stassi, non ci riesce. Il recupero di Andrada, deve salvare però il pallone, esce secondo il guardalinee. Perricone, pressione di Corso che torna da Cagnina. Ancora Perricone, pallone in profondità con la gestione voluta da Gio. Lì c'è però Giuseppe Lo Piccolo.
traversone a cambiare gioco, ci prova la squadra ospite con la sterzata di De Luca. Perricone vola e leva via di testa. Fallo su Gio, segnalato dal guardalinee anche questo episodio. C'è un cartellino giallo estratto dall'arbitro. Per Giuseppe Lo Piccolo, primo giallo della partita. Nel frattempo sembra essere uscito Lorenzo Lo Piccolo al posto di Polizzi, dato che il numero 16 ha preso la mattonella di Lorenzo Lo Piccolo, ovvero quella di terzino destro. Punizione per il Bagheria quando mancano meno di 10 minuti alla fine del primo tempo. La battuta di Lucera, Buzzetta. Veloce, posizione Aldo. Lancio lungo, se la chiama Cagnina, schiaccia di testa, la dà ad Andrada. Lucera lo si trova sia a sinistra che a destra. Andrada, Caracappa scambia con Stassi, c'è largo Bartoloni e invece si va da Perricone dietro. Addirittura si torna da Cagnina. Perricone, si muove Bartoloni, insegue il pallone assieme a Cimarelli. La prende Buzzetta e a questo punto sì, vi confermiamo che è uscito prima Lorenzo Lo Piccolo al posto di Polizzi. Il primo cambio già effettuato da Vincenzo Lo Piccolo. Bartoloni, Andrada, Perricone si ferma un attimo, c'è tutto il tempo di ragionare. Il punteggio già largo dopo non molto tempo, lo permette. Gio verso l'interno, salta un avversario, serve Caracappa che tira di prima. Ci vuole riprovare l'ex Misilmeri, il pallone però torna dietro. Fiorentino allarga da Lucera, troppo forte questo pallone, infatti finisce fuori. Si sono scambiati la fascia Gio e Lucera, adesso Lucera è a destra, Gio a sinistra. A questo punto possono nascere spunti in più per Angelo Tomasello, sia da un lato che dall'altro. Fischio dell'arbitro, nuovo fallo, un nuovo calcio di punizione, è andato giù Domenico Fiorentino. Assist anche per lui nella gara contro la Margheritese, quello dell'1-0. Il gol che ha aperto tutto.
domenica scorsa. A questo punto il Bagheria già è in doppia cifra per quanto riguarda i gol fatti in campionato. Il secondo oggi di Stassi ha fatto sbloccare la quota 10, appunto con i 4 di oggi, almeno per il momento, e i 6 di settimana scorsa. Perricone, alzata, occhio al rimbalzo con Stassi che cercava qualcuno eventualmente per il tiro al volo da lontano. C'era Fiorentino lì in zona, qui il pallone esce, ce l'ha rimessa per gli ospiti. Costa rischia un po', non si risparmiano né Corso né Pizzo, nonostante il largo svantaggio. Renzolo Piccolo che Basel è proprio progetto di più sul settore giovanile. È stato anche un premio questo ripescaggio in promozione lungo il corso dell'estate per il lavoro svolto dal 2010 a oggi e anche per far tornare la cittadina di Terrasini in palcoscenici importanti nel calcio siciliano. Perricone, Mancino dalla distanza sulla traversa senza il tocco di Buzzetta perché è rimessa dal fondo. Perricone al debutto con il Bagheria, ha segnato in rovesciata nella prima gara di Coppa. Oggi stava segnando dalla distanza sotto la traversa. Ancora Perricone, ancora a calciare da fuori. Tutti vogliono segnare questa partita. Ancora la Renzolo Piccolo che va con il traversone basso. Corso e spalle alla porta, serie di rimpalli, cade giù Corso, non c'è nulla secondo l'arbitro. Caracappa a trovare Giglio che è passato nuovamente a sinistra. Giglio a puntare Polizzi, Mancino, Buzzetta aiutandosi anche con il palo, c'è Stassi che commette fallo in attacco. Aldo! Aldo! Non mi dovete fermare! Dani, sto facendo il torneo. Polizzi, Bartoloni prova a fermare gli avversari. Pallone alla fine raccolto da Perricone. Andrada, Caracappa dietro, ancora per Perricone, 20 secondi e finisce il primo tempo. Potrebbe esserci un minuto di recupero data la sostituzione della Renzolo Piccolo Terrasini, invece finisce con ben 10 secondi d'anticipo. La prima frazione di gioco, 4-0 Bagheria, un autogol, poi la doppietta di Stassi, in mezzo il gol di Giglio, partita dominata, chance per Magnaci per la Renzolo Piccolo con
il pallone che però non è stato colpito verso lo specchio della porta da buona posizione. Noi ci ritroviamo tra meno di un quarto d'ora per la ripresa, sempre qui in diretta dal Comunale di Bagheria. Soddisfatti naturalmente della prestazione e della vittoria. Naturalmente non è stato facile perché sapevamo in partenza di incontrare una buona squadra, una squadra ben allenata da un ragazzo molto giovane. E diciamo che per noi è stato abbastanza facile, tra virgolette, perché siamo riusciti a trovare subito il gol del vantaggio. Poi alla fine del primo tempo abbiamo avuto un po' di sbandamento e abbiamo rischiato addirittura naturalmente di pareggiare e poi lì diciamo, con il gol del 2-0 siamo stati bravi poi, diciamo, a trovare gli spazi giusti e a fare il secondo, il terzo e il quarto gol. E naturalmente siamo contenti, siamo sulla buona strada, chi ben comincia a metà dell'opera e quindi diciamo che abbiamo ci si prospetta un buon inizio di campionato. Mario naturalmente non ha bisogno di presentazioni, io lo conosco da tanti anni e quell'anno a Dattilo naturalmente ha fatto un grosso campionato, ma lui è un giocatore importante, è un giocatore che quasi sempre va sempre in doppia cifra. Io personalmente l'ho voluto fortemente perché so il valore del giocatore e poi soprattutto perché Mario prima è un uomo e poi un calciatore. Sono sicuro che quest'anno qui all'Accademia si potrà togliere grosse soddisfazioni. E dentro gli spogliatoi, devo essere sincero, tra il primo e il secondo tempo li ho un pochettino bacchettati perché abbiamo fatto per 35 minuti fatti proprio bene e poi sul finale, ti ripeto, abbiamo un pochettino abbassato la guardia, loro hanno colpito una traversa e quindi lì la partita si poteva veramente prendere una piega diversa e quindi la prima cosa che ho detto dentro gli spogliatoi è di ritornare a essere concentrati, di ritornare a essere bravi nei calci piazzati, di essere molto attenti, di accorciare le linee, di essere molto compatti e devo essere sincero, la squadra l'ha fatto veramente bene e quindi siamo veramente contenti e soddisfatti per la prestazione e soprattutto per il risultato. E quest'anno è tutto diverso, l'anno scorso sono entrata a febbraio dove naturalmente non potevo chiedere nessuna cosa alla società perché il mercato è chiuso e la squadra era questa, diciamo che siamo stati bravi con i miei giocatori a trovare il giusto piglio per cercare naturalmente di raggiungere la salvezza e l'abbiamo raggiunta meritatamente anche se all'ultima giornata. Quest'anno la società ha puntato fortemente su di me, io ne sono contento, sono orgoglioso di essere l'allenatore di questa squadra, di questa società e naturalmente sono riuscito a fare insieme al direttore Tosto a comporre la squadra conoscendo diversi giocatori e naturalmente diventa anche un pochettino più facile perché poi hai il tempo per preparare bene tutto il precampionato, c'è il ritiro, c'è la coppa e quindi diciamo che abbiamo fatto insieme al direttore, insieme a tutta la società un buon lavoro, i risultati si stanno iniziando a vedere perché siamo stati bravi a passare il primo turno di coppa. Oggi, ripeto, abbiamo vinto una partita meritatamente, però contro una buonissima squadra e quindi, ripeto, ci auguriamo che il proseguo sia abbastanza positivo. Diciamo che era giusto ieri per cominciare un campionato di eccellenza, fare 2 gol, però importante i 3 punti che abbiamo fatto, sia il primo turno del campionato e il passaggio del turno in Coppa Italia. È stato un gran lavoro del ragazzo Giorgio che mi ha fatto un bel passaggio ficcante e poi alla fine il resto ci ho pensato io.
È un gruppo meraviglioso, bravi ragazzi che siamo sempre a disposizione al mister. Il mister lo conosco molto bene, infatti quando mi ha chiamato in estate non glielo potevo rifiutare e subito l'ho accettato. Queste sono delle partite che se tu lo sblocchi subito poi tutto il resto ti viene facile. Il campionato ancora è lungo, quindi noi abbiamo iniziato col piede giusto e ora c'è tanto da migliorare e dobbiamo solo abbassare la testa e lavoriamo come sempre. È stato un affaticamento che non volevo rischiare, ho sentito un po' in dire, poi sono uscito, però niente di grave.